perché questa sarà la settimana dell'educazione sessuale. Proprio così, una settimana sul sesso. Parleremo ampiamente del pene. Studieremo anche l'anatomia della vagina. Non ti sembra divertente, Patted? Non ti fa ridere solo pensare che parleremo anche dei testicoli? Già, e inoltre tratteremo a lungo di tutti i tipi di malattie venere, dei rapporti sessuali, della clitoride, delle grandi labbra e poi sono sicurissimo che passeremo un sacco di tempo a studiare tutto sulla masturbazione.